Buonasera, benvenuti a questo nuovo appuntamento del Centro Culturale Sette Torri per il Terzo Millennio. Questa sera vogliamo presentare il libro di un amico, Roberto Iacovissi. Forse non sapete chi è Roberto Iacovissi, ve lo dico io. È un giornalista, pubblicista, ha scritto diversi libri, si è dato da fare e si è dato da fare molto sugli aspetti culturali della realtà friulanistica friulana e quindi è la persona adatta per aver scritto questo libro. Eretici, storie di preti, monache, predicatori, chierici, patarini e nobildonne nel Friuli del Cinquecento. Io l'ho letto e devo dirmi che mi ha appassionato particolarmente. Quindi lo ringrazio per essere venuto qui a presentarci questa sera, come ringrazio l'amministrazione comunale che ci ha dato la sua collaborazione, la Fondazione Bon è il luogo in cui in questo momento ci troviamo, e ringrazio il professor Davide Damiani che dialogherà con l'autore e Americo Ovan e Adina Ruffini che leggeranno alcuni passi di questo libro. Non mi resta altro che ringraziarvi di nuovo e augurarvi un buon ascolto e lascio la parola all'assessore alla cultura del comune di Tavagnacco, Ornella Comuzzo. Grazie. Buonasera a tutti, vi porto i saluti dell'amministrazione comunale di Tavagnacco. Grazie al Circolo Sette Torri per il Terzo Millennio che ha organizzato questa bella iniziativa, la presentazione di questo libro del professor Iacovissi. Un libro che, come diceva il Presidente, si intitola Eretici ed è un libro molto interessante a mio avviso. Innanzitutto perché ci porta nel Cinquecento friulano in cui ci sono gli echi della riforma, della controriforma, ci sono eresie e l'Inquisizione. E quindi il professore, che confessa di non essere uno storico, ma sicuramente è un appassionato di storia, ci porta in questo ambiente davvero molto interessante. C'è da dire che era molto facile incappare nell'Inquisizione in quest'epoca, in particolare vorrei ricordare era facile per le donne, bastava essere donne nubili o vivere da sole, donne che avevano i capelli rossi o che sapevano usare le erbe, e quindi si incappava proprio nell'Inquisizione. Ma leggendo questo testo si capisce che anche preti, monache, nobildonne erano incappate appunto nell'Inquisizione e l'autore ci racconta 7 storie che sono storie vere, perché l'autore ci riporta i documenti da cui ha tratto le informazioni e quindi ci fa conoscere queste storie che sono però anche completate dalla fantasia, della creatività dell'autore, che aggiunge degli elementi che non sono presenti nei documenti accurati che l'autore stesso cita alla fine del libro. Per cui grazie davvero al professor Iacovissi per questo testo che ci fa conoscere appunto queste storie che altrimenti sarebbero rimaste negli archivi. Sono storie che ci richiamano al desiderio di conoscere, di confrontarsi, che era tipico di quell'epoca, anche perché era un momento in cui questo era impossibile, no? Era difficile farlo. Quindi grazie professore per questo testo che è un regalo per tutti noi, grazie al Circolo Sette Torri, grazie ai lettori di questa sera, grazie ad Adina, a Americo e al professor Damiani e grazie alla Fondazione Bon che ci ospita in questo bellissimo teatro. Grazie a tutti voi per l'ascolto e buona serata. Buongiorno, sono molto contento di poter presentare qui a Tavagnacco, come ho presentato altre volte, questa mia ultima fatica che si intitola Eretici e che riguarda alcuni racconti di fatti che sono avvenuti nel Cinquecento friulano, un'epoca estremamente interessante
dove accanto al terremoto del 1511, accanto alla crudele Gioia Grassa, c'erano dei fermenti di natura culturale e di natura religiosa che in qualche modo avevano profondamente invaso anche il nostro Friuli. E mi è grato anche in questa occasione di ringraziare l'amministrazione comunale di Tavagnacco, sempre attenta a queste cose, il circolo Sette Torri e il professor Renato Damiani, il quale ha accettato ben volentieri di leggere il mio libro e di presentarlo questa sera insieme a due miei simpaticissimi amici che mi seguono in ogni mia avventura letteraria, l'amico Americo e l'amica Aldina, che leggeranno alcuni passi di questo mio libro, che, come ho detto, riguarda alcuni fatti che sono effettivamente avvenuti. Io li ho un po' cercati di leggere letterariamente, dando un ninin di invenzione a questi fatti, proprio perché generalmente le carte sono sempre piuttosto aride e sono sempre piuttosto scivolose, e quindi ho cercato di dare un po' di umanità a questi personaggi. Non so se ci sono riuscito, comunque la storia è quella, ed è una storia che si svolge in un periodo determinato, salvo uno di questi episodi che riguarda un tempo ancora precedente e che riguarda proprio il nostro Friuli, e riguarda, guarda caso, anche un personaggio che chi leggerà il libro lo vedrà proprio di traverso in ogni storia, questo povero vicario patriarcale, il quale è costretto dal suo ruolo, essendo anche commissario inquisitore, a portare avanti l'inquisizione, e dove stranamente o comunque casualmente si vede come in questi casi che ho portato l'inquisizione non era proprio quella grande macchina, potente macchina a cui tutto sfuggiva, ma qualche volta le evenienze e i casi permettevano di far sì che anche questa macchina fallisse. Ringrazio tutti e do la parola al professor Damiani. Per me è un onore, non è la prima volta che presento i lavori e le fatiche di Roberto Dell'Amico, Roberto Iacovissi, e devo dire la verità che anche in questo secondo caso per me è stata un'esperienza interessantissima. Nel momento in cui ho recuperato questi elementi storici portati alla ribalta da Iacovissi con una interpretazione, lui ha detto bene, non letterale, letteraria. La differenza è abissale. Va bene, comunque dai, incominciamo con la presentazione del suo lavoro. Dopo il pregevole lavoro di ricerca e ricostruzione dal titolo Deum non habens pre oculis, sul caso dell'eretico Ambrogio Castenario, che vedeva la luce, quel libro, che vedeva la luce nel 2016 per i tipi dell'edizione Segno, ecco, quasi in continuazione del precedente, un nuovo straordinario affresco storico dello stesso autore e dello stesso editore dal titolo Eretici. Il sottotitolo è stato letto momento fa, storie di preti, monache, predicatori, chierici, patarini e nobildonne del Friuli del 500-1500. Un affresco storico focalizzato sul Friuli, anzi sulla patria del Friuli, ed ambientato quasi interamente nel XVI secolo, cioè negli anni dell'esplosione in mezza Europa, senza risparmiare il Friuli, della riforma luterana. A sentire Sua Eminenza Jacopo Maracco, vicario patriarcale del vasto territorio della diocesi di Aquileia e Concordia, l'eresia luterana era la tabe o la peste, che come una pandemia delle anime stava appunto contagiando anche il nostro Friuli e non solo. Quindi i seguaci del frate Agostiniano Ribelle, il frate Agostiniano Ribelle è Lutero, quindi i seguaci del frate Agostiniano Ribelle, cioè gli eretici descritti nel libro di Iacovissi, dovevano intendersi come untori di quel morbo demoniaco e in quanto tali andavano scovati,
processati, imprigionati e se impenitenti o relapsi, cioè recidivi, mandati a rogo. Perché contro il virus dell'eresia, ancor più efficace di qualsiasi vaccino, era il fuoco. Naturalmente quelli erano tempi molto lontani dal nostro sentire e quindi da collocare in quel quadro mentale collettivo di una precisa epoca. Qui giustamente Roberto fa riferimento allo studio delle epoche, alla mentalità delle epoche così diverse, va bene, per esempio dalla nostra. Perciò è molto difficile giudicare i tempi passati con la nostra testa, con i nostri valori, con i nostri criteri. Apro una parentesi. Questo va anche a proposito di coloro che hanno imbrattato, per esempio, la statua di Cristoforo Colombo dicendo che era un razzista, ecco, senza tener conto che quelli erano tempi molto diversi dai nostri. Ma questa è una parentesi che nulla c'entra. Naturalmente quelli erano tempi molto diversi, diciamo. Un quadro mentale determinato da una religiosità ossessivamente invasiva, nonché dall'azione intransigente e repressiva della Chiesa di Roma, che faceva della religione, di cui si poneva come unica depositaria, uno strumento di potere. Oggi infatti, in un clima di agnostica apatia, se vogliamo di tollerante ecumenismo, anche i protestanti e persino i musulmani sono fratelli. Lo ha testimoniato Papa Francesco in occasione del suo viaggio in Svezia, in occasione del 500° anniversario della fissione delle famose 95 tesi di Lutero sulla porta della cattedrale di Wittenberg. Correva l'anno 1517. Ma anche la parola eresia aveva anticamente ben altro significato. Infatti il termine deriva dal greco airesis, che vuol dire libera scelta, libero pensiero, quindi sta a indicare la libertà di pensare con la propria testa, lo staccarsi, diciamo, dal pensiero dominante. Apro una parentesi mia, anche il cristianesimo fu un'eresia nei confronti della religione ebraica, se non che negli anni descritti da Iacovissi la libertà di pensare con la propria testa era esercitata a rischio della testa stessa. Così infatti era capitato all'eretico impenitente Ambrogio Castenario, strangolato in carcere a Udine, come riportato nel precedente libro del nostro autore. Il tutto, come si è detto, trovava giustificazione nel pensiero unico, intollerante e repressivo imposto col terrore dalla curia romana, un pensiero unico che incontrava terreno particolarmente ricettivo, come dice lo storico Battistella citato da Iacovissi, in quel povero ambiente provinciale, smorto e inerte del nostro Friuli, ma non solo del Friuli, dove le cose attinenti alla religione acquistavano una importanza suprema. Ora veniamo all'ultima fatica di Iacovissi, o per la precisione alle sue ultime 7 fatiche, perché il libro Eretici contiene appunto 7 straordinari transe de vie, o meglio transe d'histoire, 7 suggestive, appassionanti rievocazioni storiche, specchio di un Friuli che probabilmente non tutti conoscono e neppure immaginano. 7 rievocazioni fatte con un tocco di piacevole inventiva e allo stesso tempo rigorosamente comprovate, come risulta dall'ampia documentazione riportata nella nota bibliografica in calce al libro. 7 interessanti storie che cercherò di presentare in estrema sintesi, lasciando al lettore il piacere di una lettura avvincente e di una continua scoperta non priva di colpi di scena. Ma proprio a proposito del valore storico del libro, ancor prima di entrare in medias res, conviene soffermarsi sulla premessa che l'autore pone all'inizio del suo lavoro ed il cui incipit è rappresentato dalle parole della professoressa Anna Foa, docente di storia moderna all'Università La Sapienza di Roma. Esistono momenti, afferma l'illustre docente, nel mestiere dello storico, in cui anche la ricostruzione più minuta ed esaustiva del passato lascia insoddisfatti. E questo perché? Perché questo, commenta Iacovissi?
Perché quanto più ci si sforza di ricostruire con esattezza e oggettività storica un avvenimento, tanto più rimane quella neutralità e aridità dell'analisi che impediscono di rendere vivi i pensieri e i sentimenti dei protagonisti. Perché, egli suggerisce, non accettare un certo grado di immaginazione, di finzione e perché no anche di invenzione, purché ovviamente dichiarate e non stravolgenti, che permettono di rendere più viva e affascinante la storia raccontata. Questo significa forse che le storie raccontate nel libro di Roberto Iacovisi sono fantasiose invenzioni? No, assolutamente. Le storie qui raccontate, precisa l'autore, sono tutte vere, tutte effettivamente accadute, ma su ciascuna di esse sono intervenuto rinarrandole con fedeltà, riempiendo con l'immaginazione i vuoti della documentazione disponibile ed anche aggiungendo qualche particolare che mi sembrava utile a renderle, non oso dire più vere, ma più vive e in un certo senso più complete, perché ne racconto anche la dimensione umana. Del resto, io aggiungo, anche gli storici di professione nel raccontare fatti e personaggi ci mettono inevitabilmente qualcosa di proprio e alla fine le verità storiche rischiano di essere tante. Nessuna meraviglia, dunque, per la scelta di Iacovisi, dal momento che anche per Tucidide è uno storico greco, anche per Tucidide la fatica dello storico è l'eterna conquista dell'umano pensiero, eterna proprio perché questa, la verità, è beffardamente più lesta nel balzare in avanti ogni qualvolta la penna dello storico sta per raggiungerla e inchiodarla sulla pagina. Ma ora veniamo davvero al libro di Iacovisi, nel cui sottotitolo, come abbiamo anticipato, si annunciano storie di preti, monache, eccetera, eccetera. Dicevo, si tratta di 7 storie rigorosamente documentate nel contenuto, ma piacevolmente romanzate nello stile, cioè arricchite di quel tanto di invenzione necessaria a stimolare l'immaginazione e il piacere della lettura. La prima è dedicata all'eretico della Carnia, così chiamato dal vicario patriarcale Jacopo Maracco. Lui era un genovese, può darsi che non avesse percepito bene la pronuncia del friulano. Così è chiamato dal vicario patriarcale Jacopo Maracco. Qui in verità, come in quasi tutto il resto del libro, il personaggio principale è proprio Maracco, impegnato con tutte le sue forze ad organizzare il tribunale dell'Inquisizione nella diocesi di Aquileia e Concordia. Se non che in questa sua lotta era lasciato solo persino dal patriarca Grimani, che se ne stava a Venezia invece, preferendo la più bella aria lagunare, e si guardava bene dal mettere piede nella sua diocesi, in Friuli, anche se in Friuli non mancavano i seminatori di eresia, come l'ex vescovo di Capodistria Pierpaolo Vergerio e tanti altri. Tutti però, questi eretici, potevano farsi beffa del povero Maracco, al quale, oltre a mancare l'appoggio del patriarca, mancava anche la sponda secolare della Serenissima. Piuttosto restia ad obbedire passivamente al patriarca e al suo vicario, massime quando si trattava di perseguire gli illustri siori, da sempre legati alla potente nobiltà veneziana. Ma chi era l'eretico della Carnia, raccontato da Iacovisi? In realtà non sappiamo il suo nome. Probabilmente era un popolano che risultava domiciliato a Piano d'Arta e che andava in giro propagando strane idee sulla religione e cercando di fare proseliti tra i poveri montanari del posto. Un po' come quel Domenico Scandella di Montereale Valcellina, detto Menocchio, recuperato dallo scrittore Carlo Ginzburg grazie al suo libro Il formaggio e i vermi. Perché i vermi potremmo spiegarlo dopo, ma adesso è meglio che procediamo. Ma a differenza del Menocchio, mandato al rogo nel 1600, lo stesso anno in cui a Campo dei Fiori finiva in cenere Giordano Bruno, pare che l'eretico della Carnia sia riuscito a fare la fine franca. Infatti fu bensì catturato e imprigionato a Tolmezzo, ma rimaneva aperta una questione giuridica di non poco conto.
i soliti problemi dell'Italia. Quella dell'interrogatorio dell'imputato, che l'amministrazione veneziana voleva venisse alla presenza dei 2 dottori laici di contro il Papa, non accettava che nella formazione della giuria inquisitoriale potessero intervenire dei laici. Quindi il processo restava sospeso, schiacciato fra l'incudine della Serenissima e il martello pontificio, rimaneva a questo punto il povero Maracco. Ma quale fu alla fine la sorte dell'eretico della Caria? Non lo sappiamo, scrive Iacovisi. Il Maracco su questo non ha scritto alcunché, ma proprio perché non lo sappiamo, l'autore, come aveva anticipato nella prefazione, riposti per un momento gli abiti curiali dello storico, ricorre all'immaginazione, non nascondendo una certa simpatia per il personaggio. A noi piace pensare, egli aggiunge, che l'eretico sia riuscito a sconfiggere, ma noi aggiungiamo anche a beffare, l'Inquisizione proprio a causa di quello che in fin dei conti era solo un cavillo giuridico. Questo è il primo episodio. Secondo episodio, dal titolo Le Quaresime eretiche della collegiata udinese, ha inizio nell'immaginario che si concede Iacovisi, nell'immaginario che si concede l'autore. Guardate bene, ha inizio nell'immaginario che si concede l'autore Iacovisi quando, sta descrivendo appunto, quando il sole di una bella giornata di maggio, come una spada vagliante, entra improvvisamente a rischiarare il tavolo del vicario patriarcale Jacopo Maracco, per concludersi quando la luce solare ha ormai completamente illuminato lo studio, o meglio, il racconto occupa il tempo necessario alla stesura di una lettera, anzi, meno ancora, perché alla fine dell'episodio la lettera non è ancora conclusa. La lettera era una delle tante che Maracco, un po' per sfogarsi, un po' per chiedere aiuto, scriveva a quel patriarca Grimani che, come abbiamo già visto, se ne stava a Venezia, non parendogli degnevole di dimorare nella città di Udine, che pure era la capitale della patria del Friuli. E come se ciò non bastasse, su quello splendido patriarca, che secondo il De Biasio si trasturlava fra donne, fanti, maschere e sontuose cene, gravava anche il sospetto che sentisse poco cattolicamente. Del resto, uno dei motivi che avevano spinto Lutero alla riforma era proprio la scandalosa corruzione del clero. Quindi il povero Maracco doveva gestire a proprio rischio tutte le questioni più scottanti. In quel caso si trattava del conflitto col Consiglio Comunale di Udine, per ciò che riguardava la funzione del culto in città. E poi c'era di mezzo la scelta dei predicatori in occasione dell'Avvento e della Quaresima. Va bene, pensava Maracco, che il comune pagava il predicatore, ma viva Dio, un parere sulla ortodossia del predicatore lo poteva ben chiedere al vicario. Infatti succedeva che non tutti i predicatori scelti dal comune, benché osannati dai fedeli, fossero anche rigorosamente in linea con l'ortodossia. Tanti erano quelli in vago o forte odore di eresia, ricordati da Iacovisi. Ma a questo punto non posso togliere al lettore il piacere di scoprirli da sé, e allo stesso tempo non posso tacere un personaggio, almeno uno tra i tanti del racconto, il personaggio di Fra Ghetti, detto il Volterra, già chiamato a predicare a Udine nel 1554 e preceduto in città dalla fama che si era fatto predicando con tale successo nella cattedrale di Bologna in mezza Italia da essere stato celebrato persino da poeti letterati, come quel sonetto composto dal cancelliere del monastero di Santa Maria in Valle di Cividale, riportato da Iacovisi e che il lettore troverà certamente gustoso. Se non che l'anno successivo Fra Ghetti a Udine non aveva potuto ritornare. Infatti proprio il successo e l'ammirazione che riscuoteva anche lui, proprio per questo anche lui era finito sotto la lente dell'Inquisizione romana, invidiosa e gelosa di quel frate. Quali le affermazioni incriminate, vere o presunte, attribuite al grande predicatore? Quelle secondo cui l'opere nostre fatte in carità
erano sporche e immonde e che non erano meritorie di vita eterna. Affermazione ovviamente scandalosa per le delicate orecchie dei padri inquisitori, perché richiamavano la posizione di Lutero relativa alla giustificazione per la sola fede e non per le opere. Era stato questo il motivo o il pretesto per cui il predicatore non aveva potuto ritornare a Udine, con grande dispiacere in questo caso del pur intransigente Maracco, che nonostante tutto nutriva per lui un'ammirazione sincera e devota fin da quando aveva sentito una sua predica in quel di Bologna. Ed anche Iacovisi sceglie in questo caso di concludere il suo secondo episodio con la sensibilità umana dell'intellettuale prima che col rigore dello storico, e lo fa descrivendo il Maracco come improvvisamente risvegliato. Abbiamo detto all'inizio che stava scrivendo la lettera, no? Come improvvisamente risvegliato da un brutto sogno, mentre la lettera che stava scrivendo al patriarca Grimani diventava ora una confessione fatta a se stesso, una confessione dell'affetto che egli provava per quel grande uomo che era il padre Volterra. Ed ecco le parole del frate: e io cominciai ad amare padre Volterra udendolo predicare a Bologna. Né mai si è scemato l'amor mio di quel tempo in qua, e prometto che tale amore verso di lui continuerà inalterato. Credo che Iacovisi, questa è un'opinione mia, credo che Iacovisi abbia scelto di citare fedelmente le parole di Maracco proprio per indicare l'eccezionalità, essendo uscite dalla penna di un inquisitore implacabile nella sua funzione persecutoria e tuttavia capace di amare. E arriviamo al terzo episodio. Il terzo episodio è dedicato a tale Narciso Pramper, il prete eretico di Ciconicco, un personaggio in verità molto equivoco. Prete eretico o avventuriero? Si chiede infatti l'autore. Ma chi era veramente quel Narciso Pramper della nobile casata dei Pramper, che fino al XII secolo erano stati i signori di Gemona? E lo sentiamo dalle parole dell'autore che ci verranno lette in questo momento. Prete eretico in cura d'anime o avventuriero? Chi era veramente quel Narciso Pramper che apparteneva alla nobile casata dei Pramper, che vantava il titolo di signori di Gemona, nobili friulani che fino al secolo XII erano stati i padroni di Gemona, una fiera città dove il dibattito sui temi religiosi era stato sempre piuttosto vivace? A giudicare dagli inizi, nessuno avrebbe pensato che quel giovane Pramper, timorato di Dio, diventato adulto, avrebbe subito processi e condanne. Sarebbe stato scomunicato e infine sarebbe fuggito più volte, fino a scomparire definitivamente dal Friuli per rifugiarsi nei paesi riformati. Qui aveva scritto un trattato, Specchio de Verità, nel quale esprimeva polemicamente i contenuti dottrinari sui quali, a seguito dell'avvento della Riforma, si era sviluppato, a partire dalla metà del secolo XVI, un acceso dibattito anche nella patria del Friuli. Era quello il tempo nel quale fermenti eterodossi, spinti dal venticello che veniva d'Oltralpe, si andavano manifestando in maniera sempre più crescente e diffusa, proprio quando il prete Narciso Pramper andava svolgendo il suo compito di vicario in quel di Ciconicco, un piccolo paese posto prima di Fagagna. Erano gli anni nei quali il dissenso religioso in terra friulana conosceva, soprattutto tra il 1540 e il 1570, il momento della sua massima diffusione, non solo nei piccoli centri urbani, ma anche e con grande vivacità a Udine, Gemona e Cividale. Doveva essere stata una vocazione ecclesiastica piuttosto precoce, quella del Pramper, fors'anche sostenuta da esigenze non del tutto spirituali, e se per tempo
aveva deciso di prepararsi al sacerdozio, magari cercando attraverso questa scelta una sistemazione anche da un punto di vista del sostentamento quotidiano. C'è un documento nell'archivio capitolare di Cividale, dal quale risulta che Narciso Pramper, nato a Udine in un periodo compreso tra il 1520 e il 1530, il 16 febbraio del 1543 si era presentato davanti al capitolo collegiato di Cividale per chiedere che gli venisse concessa l'investitura canonica del beneficio curato dei paesi di Ciconico, Luscleto e Plasencis, che fin dalla metà del 200, come tutta la pieve di Fagagna, dipendeva dal capitolo di Cividale, vacante per la rinuncia del titolare. Probabilmente non si trattava di una grande rendita, quella che avrebbe ricavato da quell'incarico, ma comunque bisognava pure incominciare, anche perché le condizioni economiche della sua famiglia, nonostante gli attributi nobiliari, non aveva grandi possibilità di sbarcare il lunario come lui avrebbe voluto. Così si era presentato davanti ai membri del capitolo con una certa trepidazione, ma anche con la convinzione di avere nella bisaccia manlevato la sua richiesta. Si trattava niente meno di una dispensa papale atta a risolvere un problema di non poco conto, perché, non essendo lui all'epoca ancora ordinato sacerdote, la sua richiesta era quantomeno irricevibile, ma con dispensa papale. Credo che sul personaggio Pramper sia stato detto abbastanza, e allora passerei immediatamente alla storia successiva, che per una questione di par condicio riguarda non più i preti, i cardinali eccetera, ma riguarda le donne, cioè le monache, le suore. E ora, dopo i preti, tocca alle monache, fatte protagonista nel racconto Le monache eretiche del convento di Santa Chiara. A proposito delle monache di quel convento, Iacovissi aveva già scritto qualcosa nel suo precedente libro in merito ad una tresca amorosa tra alcuni frati minori ed alcune monache clarisse, tanto che alla fine vennero trovate defloratas quattuor moniales, binas autem que conceperunt et enixe sunt. Naturalmente le umanissime tentazioni, specie quelle della carne, continuavano ancora in quel convento. Ne è testimonianza un sonetto scovato da Angelo Floramo, lo studioso Angelo Floramo, nella biblioteca guarneriana di San Daniele, scritto forse da un ammiratore di una di quelle fanciulle consacrate, alle quali il velo che copriva la testa non impediva certo di sognare, né poteva nascondere la bellezza e il fascino, anche perché la parte più bella delle donne sono gli occhi. E adesso cedo la parola alla signora. Le monache eretiche del convento di Santa Chiara. Fuori dal convento, la vita della città fluiva con le sue occupazioni, ma anche con le feste, accogliendo nel suo grembo le novità di un rinnovato interesse per la cultura e per le arti, che rendevano l'atmosfera cittadina più viva e frizzante. Anche all'interno del monastero fiorivano visite ed incontri, libri e lettere si moltiplicavano, passando di mano in mano, di monaca in monaca, e quelle stesse mura assorbivano tutto quanto avveniva al di fuori. Forse saranno stati un po' più celati dal chiostro conventuale gli amori, reali o vagheggiati, che avvenivano all'interno del monastero. E non era difficile che qualcuno di questi amori
o magari solo una bramata illusione, rimanesse per sempre nascosta testimonianza, scritta in un'esplicita testimonianza del desiderio, come si legge in un manoscritto che si trova nella biblioteca guarneriana di San Daniele. Eletta volontaria alla clausura, son motivi bastanti al creder mio, che sien gli affetti vostri tutti a Dio, e del mondo non siate più creature. Ma quando vi vedo in positura così galante e con un certo brio, mi scorre per la mente un pensier rio che mi toglie ogni senso di natura. Siete madre eletta, senza figli, volontaria, rinchiusa in questo chiostro, de sfuggitene almen certi perigli. Di vedermi sì spesso il genio vostro dubitare mi fa che un dì ne pigli anche fiamma sott'acque il fuoco nostro. Nel convento spirava anche il venticello della contestazione al potere maschile, seppur ristretto dentro le mura del chiostro, dove alcune monache avevano creato spazi di creatività tutti al femminile e dove si veniva delineando una società del tutto nuova, che ribaltava stereotipi e precedenti rapporti di potere. Al riparo del convento, le monache potevano ribellarsi al mondo degli uomini con le stesse loro armi, in primis quelle della cultura. E allora, dentro i libri nel convento, libri di tutti i generi, di filosofia, di poesia, di astronomia, libri magari portati da familiari e amici compiacenti, ma anche Bibbie e Vangeli in volgare, scandalosi in quella lingua che la Chiesa non accettava perché era la lingua di quell'eretico di Lutero. L'episodio delle monache si conclude poi con un processo che verrà tenuto a Venezia, processo dal quale però usciranno assolte, va bene? E rientreranno a Udine con grande entusiasmo e grande felicità del comune di Udine, che le andrà ad accogliere, va bene, con una festa veramente eccezionale. Comunque sull'episodio delle monache credo che possiamo a questo punto andare avanti, perché anche i tempi sono contingentati. Seguono all'episodio delle monache due racconti, entrambi collocati a Gemona, città dell'autore. Il primo ha per titolo Il chierico Ivo di Narbona e i patarini gemonesi, il secondo ha per titolo Gli eretici della magnifica comunità gemonese. L'immagine di Gemona che ne esce, abbiamo visto, è veramente un'immagine che non riusciamo quasi a immaginare. Gemona in questa posizione strategica, no? Nella via che va da Aquileia fino all'Austria. A Gemona si fermavano i carri dei commercianti, i quali dovevano pagare una tassa, il Niederleg, no? La tassa di carico e scarico delle merci, e questo rendeva agevole la vita dei gemonesi, i quali approfittavano di questa realtà. E però a Gemona avevano messo casa e bottega molti commercianti, molti fuoriusciti politici, e Gemona era una realtà veramente vivace. Ma questa vivacità cosa comportava? Questi scambi che cosa comportavano? Non solo scambi di merci, ma anche scambi di idee. E da qui naturalmente i primi trasferimenti anche di idee non esattamente ortodosse.
Una di queste prime idee non esattamente ortodosse è quella naturalmente di questo personaggio un po' strano, questo chierico Ivo di Narbona. Questo Ivo di Narbona, lui si professava anche lui un eretico, anche se realmente eretico forse probabilmente non lo era. Così almeno lui si presentava come eretico alle varie comunità, va bene, dell'Italia settentrionale, fino ad arrivare da Milano, Como, eccetera, fino ad arrivare a Gemona, anche se poi al suo vescovo, dal quale lui dipendeva, dichiarava la sua ortodossia e che si fingeva eretico proprio per scoprire questi personaggi e questi diciamo centri di eresia. E così veniva accolto nei vari, anche a Gemona, no? Nei vari eretici. In questo caso gli eretici che vengono descritti da Iacovisi sono i Patarini, e se tutto il libro viene improntato nel XVI secolo, 1500 e rotti, questo qui invece è nel XIII secolo, va bene? I Patarini a Gemona li troviamo in quel periodo, XIII secolo. E lui, questo personaggio, un personaggio molto strano, anche lui un giramondo, va bene, che si ferma a Gemona e approfitta naturalmente della accoglienza dei gemonesi e mangia e beve e assaggia il ribolla, che insomma piace a tutti e piaceva anche lui, anche se veniva dalla Francia, va bene. E poi da qui sappiamo che proseguirà verso l'Austria. Tutto quello che sappiamo di lui è attraverso una lettera che lui scrive al suo vescovo, e in questa lettera racconta appunto questo suo viaggio, e il viaggio che finisce in Austria, là dove assiste a una invasione di una popolazione barbarica, i tartari, no? Uomini veramente feroci, i quali avevano assoldato nelle proprie file dei personaggi ancora peggiori, ancora più feroci, i cosiddetti cinocefali. Cinocefalo vuol dire testa di cane. Questi cinocefali erano i guerrieri di cui si servivano i tartari per incutere terrore ai nemici. Ai cinocefali i tartari davano in pasto i cadaveri dei nemici, e questi cinocefali apprezzavano moltissimo la carne umana, ma apprezzavano soprattutto i seni delle fanciulle. Così viene raccontato. Noi la vicenda di questa eresia a Gemona la sappiamo proprio attraverso la lettera di questo personaggio, no? Di questo personaggio così straordinario. Va bene, e arriviamo a questo punto arriviamo alla seconda periodo, diciamo, della eresia a Gemona, cioè quella del 1500. Anche nel 1500 fiorisce a Gemona, sempre per questo discorso dei passaggi dei commercianti eccetera, fiorisce l'eresia, però in questo caso è l'eresia luterana. Siamo nel 1500, va bene, inoltrato, ecco, eresia luterana, che poi era stata portata anche da Pierpaolo Vegerio, ex vescovo di Capodistria. A diffondere le idee luterane però a Gemona sono stati anche personaggi gemonesi di grande impegno culturale, di grande spessore culturale. A diffondere le idee luterane c'erano anche personaggi del luogo, di un certo prestigio e autorità, come il medico Sebastiano Boezio, che era anche un letterato ed autore di uno scritto dal titolo De Sacramento Misse, di palese ispirazione protestante. Assieme a Boezio, in odore di eresia, era pure il pievano del vicino paese di Montenars, Giuseppe Iacovisi, e soprattutto Pre Antonio Pinguente, cappellano del Duomo. Ma qui sentiamo di nuovo la lettura. A Gemona l'eresia protestante era apparsa molto presto, prima ancora della metà del secolo XVI.
La cittadina, situata all'imboccatura che porta a Tarvisio e da lì in Carinzia, era un centro importante, ricco di traffici, popolato da mercanti tedeschi e banchieri toscani, costituendo un punto di passaggio obbligato per tutte le merci che provenivano o erano dirette nei territori germanici. Proprio a Gemona, infatti, tra gli anni 1550 e 1590 operò un nucleo di luterani molto attivo, che poteva contare su ottimi contatti e buone relazioni grazie ai mercanti che trasportavano le loro mercanzie di qua e di là della patria del Friuli, con il riformatore Pierpaolo Vergerio, ex vescovo apostata di Capodistria, e con alcuni suoi stretti collaboratori. Quelle iniziali manifestazioni eterodosse, comparse prima della metà del secolo, non erano tuttavia delle vere e proprie adesioni alla dottrina luterana. Si trattava piuttosto di manifestazioni e polemiche anche molto violente nei riguardi dell'esistenza del purgatorio, negata da Lutero, che non è difficile collegare alle sue tesi in materia di vendita delle indulgenze. Già ne avevano da pagare di tasse i fedeli sudici gemonesi ad una serenissima dominante che aveva sempre bisogno di quattrini, ed ora, a frugare nelle tasche della gente, erano arrivate da parte della Chiesa di Roma quelle assurde tariffe della taxa camere, istituita per la vendita dell'indulgenza da Papa Pio X, indulgenze che erano necessarie per liberare le anime dei propri defunti dal transito in purgatorio, e non solo. Dell'esistenza di un gruppo di eretici gemonesi che si rifacevano a Lutero, il vicario patriarcale dell'epoca, Paolo Bisanti, ne era certamente a conoscenza. Tra gli atti del suo archivio giaceva da tempo la relazione di un'indagine sulla vita religiosa della cittadina, che portava la data gennaio 1557. Religiosissima sì era la magnifica comunità gemonese, ma non tutta, se qualcosa di terribile era arrivato alle sensibilissime orecchie dell'Inquisizione, che si era subito data da fare. E siamo all'ultimo episodio. In questo caso al centro della scena troviamo una giovanissima sposa, tale Isabella Frattina, giunta da Padova a Portogruaro come moglie del nobile Marco della Frattina. Se Jacovi si colloca la giovane nobildonna fra i presunti eretici, è perché prima da adolescente e poi da sposata fu sfiorata dal morbo della riforma. Infatti la madre Caterina Sauli, dopo la morte del marito, si era decisamente orientata verso le posizioni eterodosse ed aveva scelto per la figlia come educatore il letterato Alessandro Citolini, che in Francia aveva avuto modo di respirare l'aria della riforma. Ma lo stesso morbo riformatore continuò a contagiare Isabella da sposata. Infatti il marito era noto all'Inquisizione per i suoi rapporti con i dissidenti religiosi. La causa di tutti i problemi di Isabella con l'Inquisizione fu però un'inchiesta sulla madre di lei, da cui erano emersi il tipo di educazione religiosa che la nobile Caterina aveva dato alla figlia. Questo era sufficiente perché il commissario Santo Citinio la chiamasse a rispondere alle domande dei giudici inquisitori, e che noi sentiamo dalla lettrice. L'eresia di Isabella Frattina da Portogruaro. Era l'8 di giugno del 1568 quando una tutt'altro che dimessa Isabella Frattina si presentava davanti ai membri del tribunale veneziano, raccontando in termini precisi e senza esitazioni la sua vita e rispondendo con precisione alle domande dei giudici. Io, fino all'età di 10 anni,
sono vissuta in casa del signor Gioachino, mio padre, ove si viveva cattolicamente et cristianamente, come è noto ad ognuno. Poi, fino agli 13, fui allevata dalla signora Caterina, mia madre. Né in quel tempo aveva pensiero alcuno ad altro che ai miei esercizi, che erano la musica et qualche fatica nell'introduzione della lingua latina, con l'aiuto et lezione di Messer Alessandro Citolino. Fui maridata di 13 anni e subito venni in Friuli. È vero che in quei primi anni, appunto, ch'io mi maridai, un certo Angelo Formento, milanese, uomo di 45 o 56 anni, mi indusse ad accettare da lui alcuni libri proibiti, parte del Vergerio, alcuni di Arcimboldo, parte, in verità non ricordo l'autore. Io scorsi alcuni di questi et, ritrovando dentro molte empietà, li palesava al signor mio consorte, il quale mi riprese et me li squarciò, imponendomi che nello avvenire non dovessi più incorrere in questo. S'accorse da questo tiro che Angelo, et per questo lo cacciò via. Occorrendomi in quell'istesso tempo praticar con la signora Faustina di Valvasone, le dissi ciò che mi era occorso intorno a questi libri, ed ella quasi mi riprese di aver ciò fatto, ed me ne porse di altri, tra i quali erano delle opere di Vergerio, i dialoghi di Mercurio et Caronte, ed altri che non me lo ricordo, li quali, tirata da curiosità giovanile, li accettai et ne lessi in parte. In sostanza Isabella venne poi assolta dal tribunale grazie alla ringa, eccezionale ringa di uno straordinario avvocato difensore, l'avvocato Frangipane, ma credo che con questo si possa anche concludere la presentazione. Queste 7 storie straordinarie, 7 storie friulane di eresia, quelle descritte da Iacovicci nel suo libro, che certamente il lettore gusterà con vero interesse. Non solo il lettore appassionato di questioni connesse all'ortodossia o all'eterodossia, ma anche quei lettori ben più numerosi che semplicemente amano conoscere qualcosa di più sulle vicende del nostro Friuli e sul carattere della gente friulana, gente orgogliosa, che non rinuncia a pensare con la propria testa, ma anche gente coraggiosa e tenace, che sa reagire e rialzarsi dopo le bastonate del destino.